Ciao a tutti, ben ritrovati finalmente sui divadiatori, dopo tutto questo tempo insieme a Maro Merda 2 è tornata anche in questa serie Spoiler? No, no mi sa che c'è uscito, vabbè, poi niente Seleziona, no, storia dobbiamo fare, storia, storia, da un po' che siamo indietreggiati perché Dovevo sfoltire un po' le serie e quindi queste cose un po' abbandonate Ma, andiamo avanti A gente del posto oggi sta scommettendo qualcosa sul divadiatore più bello Penso sia meglio che ti liberi di loro prima che l'acqua finisca Allora, non credo di aver capito Prima che l'acqua finisca, qualcuno mi vuole spiegare, non ho capito Sto facendo fatica Quello di oggi non è molto complicatissimo da fare, devo solo uccidere prima che mi uccidano loro Quindi, devo farlo fuori prima che mi tocchi Ah, già ho ucciso, vabbè, visto, ho già fatto un incidimento, no, sto scappando Ora, 360 E questo non lo pari Dai, da 6, da 6, da 6 E vai, perfetto, ci voleva solo questo Ora dobbiamo semplicemente vincere il più velocemente possibile Ossia, spammando Questa combo A te però l'ho fatta Cancerogeno Nessuno può valutare queste due spade Sono le migliori che E muo Allora, ti finirò Non muo Eh sì, ti finirò Non so, ho formulato delle parole che non esitano in nessuna lingua della terra Ho soldi, mi sa che non dimenticate anche là sull'angolino in fondo Ma devo vincere il prima possibile Altrimenti col cavolo che mi danno una cipa Uh, un altro Eh, perché stai facendo una lap dance con la danza Con la l'alabarda O la lancia O quello che hai ma Oh ma Ma vuoi combattere? No Vuoi combattere? Boom Tira uno sverdone Dai No Sei stordito ora Azz Non è stordito per niente Un seguito di metodo però ti fa tanto danno Eh, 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 eh Eh, la panzata l'ho schivata La panzata l'ho schivata Sono colpite sul lato Mi sembra che si stordisca E vai Quanto manca Devo vincere in due minuti Quindi meglio Il mattino Chi è questo Cavolo Quella spada è forte Quella spada Tutte e due che in mano sono forti Mi sembra Vabbè Non è un problema per un guerriero Dalla mia abilità Io riesco a uccidere anche i giganti Eh, perché ho spezzato anche le spade? Sembra che quando gli uccidi le spade Si trasformino automaticamente In cartongesso E si spaccano appena le guardi Tac E anche lo scudo Vinci me No Vabbè Vabbè Oh io ci ho provato eh Io ci ho provato Poi Eh, sto qua era l'ultimo Mi bastavano cinque secondi in più Vabbè Oh mi accontento nello stesso Adesso ho sempre soldi Grazie a te ho vinto Sembra che io ho segnato Perché gioco d'azzardo Forse il presto o tardi Potete gestire una lotteria Beh magari potete inventarla Non so se esistevano già Al tempo dei Romani Uh, vediamo un po' Tavano il gretto di gloria Roba facile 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 Anche stavolta c'è C'è un C'è un cicionissimo Con una mazza in mano Devo semplicemente Cosa devo fare? Vabbè Un ciclo e basta E allora Come sempre La routine di tutti i giorni Devo smembrarlo Sì sì Devo solo smembrarlo E dai Metti Metti il bracino qui Metti il bracino qui Che te lo taglio Dopo te lo riattacco Giuro Devo solo fare la ciment Va bene Va bene Chissà quanto fa male Quella mazza No È antistordimento Ah no Come non detto Minchia Te ho trenzato le mani Secondo Devo fare quello di livello 1 Non quello di Ecca No Mi si è rotta l'arma Si è rotta l'arma Cosa faccio? Ah un'idea Andiamo qua Andiamo a prendere i soldi Così se la ricompriamo Andiamo 1 2 No Io scappo LOL C'è un Ci sono le tagliole qua C'è una lancia Asta Asta la lista Che chiamarla Asta Non pensavo No Perché hai preso la spada? Non l'hai presa in automatico Così Ci li faccio ancora meno danno Mi sembra 1 2 Viva Voglia qua Di giocartela Si può andare giù No Non si può andare da nessuna parte No Non ammazzarmi Muoglio per i sanguina Ecco Tutto Perché si è rotta l'arma Ok abbiamo decapitato Cicciolissimo E quindi possiamo già fare Ecco qua Dovevo fare quello di livello 1 Non quello di livello 2 Posso unirmi Ah Allora siamo solo noi due E volevo unirmi al gruppo E tutti quelli con cui voglio unirmi Mi ammazzano O si suicidano Non lo so Due spade Due spade poter Le stesse No magari Peccato Ora si è basso Di nuovo il ponte Posso camminare Si si Che figo Posso Si si Bello la cosa Che posso scendere sul ponte Anche prima che scenda totalmente Di solito non era così Che accimento dovevo fare A cavolo Ops Dai bevi qua 1 2 3 Mi sa che ci siete tutti Che ho fatto la prisione Ciao Ma cosa volete voi Tutti e due contro Ma vi sembra leale sta cosa Vi sembra leale Ma tu vieni qua con me Adesso capirete perché Devo fare prigione di nemici O prigione dei nemici Dipende Facciamo prima spingerlo noi Un secco Qua Qua Vieni qua Qua Un po' più là Un po' più là Un po' più là Bravo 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 Ok Ora Tac Mi ho fatto fuori Grazie Mi ha detto Vai vai Tranquillo Anche tu Vieni qui con me Qua c'è una mazzapicchio Mazzapicchio Non mi interessa Adesso tocca a te invece Uno Due Tre Vabbè basta che lo indebolisco Tanto dopo si rimane Mi c'era solo Dai E anche te ci vai dentro Oh tu ti dai dove hai come polli Oh perfetto Due spade Due spade potenti Quale spada Quale spada Ah quella è curva Mi piace quella è curva O meno bene Dove si è ricurva Beh curva Basta guardarla No Girti E basta così È tutta Sembra quasi un Non so Vai da vedersi Oh cavolo Una montagna Una montagna Con due Con un leone Che devo guardare Per primo Non posso neanche fare I gabbi di nemici E una cimente Se lo siamo fregato L'altro Non so quale fosse Vediamo un po' Ah no no Già fatto Già fatto Già fatto Ne tiro uno di qua Sennò col cazzo Veniamo avanti E vieni qui O io non tiro Anche il leone Ha tirato lui Dai La forza di disprezza Raffanculo Non vuole venire qui E più o meno È alla stessa distanza No non dimmi Che si è avvicinato Anche il leone Si è avvicinato Anche il leone Ah però Però lui Non gliene frega Minimamente nulla Ma proprio Ma fate voi Umani Che io tanto Tanto qui Faccio niente Stordito Stordito Ok Stordito Sto se gli ho fatto danno Dai Non gli ho fatto Perfetto Oh Mi è servito Su un piatto d'oro Non d'argento Oh ecco qui Ora Manca solo il leone Il leone È abbastanza facile Basta se per solo gestire Eh sì Se gli vai addosso così Ho detto Localo Localo Cosa ha fatto Gli è andato in faccia Dai Anco Dove sta andando Ah è vero Mi stesse saltando addosso I leoni sono facili Beh lo ha detto Sanguinamento Muore subito E Morto Visto Bestiarius Perfetto Però abbiamo saltato Un arcimente Che non mi va giù Lo farò Più avanti Queste ferite devono essere dolorose Amico mio E certo C'è un gigante Che mi prendeva ammazzate Divi te Quindi nel mio laboratorio La medicina per te Sponsorizzazione Compra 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 E anche questa volta Una corsa contro il tempo Bello il vulcano dietro Mi piace Questa volta Devo farli fuori Con la fiamma Ossia Venite qui E tutte e due E tutte e due Delle spade potenti Allora Vai Io Non so Influisco Dai E uno è già morto Dai A te A te invece Sti coi sono due O ti spacco lo scudo O ti spacco la testa Non andare nel fuoco Non andare nel fuoco Non andare nel fuoco Chiaro giro tondo Intorno al fuoco Oh Avanti Mancato Vai Ti spingo Anche questa volta Una corsa contro il tempo Ah già ho già detto Lo sai detto E' vero Alzheimer Si Avanti Avanti Chi è così Pirla Eh Eh Dovevo stare Uh Due spade potentissime Eh ma se ci vai dentro Che tu Allora è colpa tua Non tanto del gioco No Doppia spada Figata No Ora lasciamo andare No Non durante Ok Due Tre E WAP No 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 Sono morto Sono morto No Wow Vado a recuperare vita Da quello che vende Quello che vende roba Non trocca Ah quello che vende armi Dove è andato? Ah eccolo Si confondeva con lo sfondo Mancato Ovviamente è mancato Se chiaro che un calcio Per più di due secondi Io te lo schievo automaticamente Sì No veramente Dove è il tipo? Eccolo lì Eccolo lì No mi serve vita Mi serve vita Dammi 100 100 200 300 Prendi quello che vuoi Ma non voglio perdere ancora Dov'è? 205 205 è ragionevole Anche se abbiamo Uno spicchietto di vita in più Ma uno spicchietto di vita Che può cambiarmi la vita Oh si sa lì E sei incantato Cos'è che devo fare? Ok Sento usare super colpi E siamo in due contro uno Dai Dai amico gunker Dai Davanti Non colpire me Colpisci lui Che lui è più forte No sto scherzando Lui è Io sono più forte Non voi Questa è la fiamma Oh me l'ha messa Me l'ha messa proprio davanti Davanti così Sembra che quando mi giro Badano alla velocità del suono Velocità del suono Per corrermi dietro Oh vieni qui Ma qualcuno mi vuole combattre No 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 Cosa vuoi te Ho preso la spada Cazzi Ah si sono spaccati No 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 Dove vado dove vado Sto qua Sto qua Sto qua Sto qua Sto qui Così magari Schivo Uno Due Tre Quattro Cinque Tac Tac Un cavolo Miracolissimo Oh ammazzatelo voi Io ci conto Io me ne sto qui Al calduccio Però sai che bello Statene qua Trattare le fiamme In un'arena Beh no Farebbe schifo Sì esattamente Vado Vado eh Vado E mi sono dimenticato Prima regge Del fight club Mai usare super colpi Gigionissimo Sto per morire Non a me Non a tutti A me Vogliono andare E si è spento il fuoco Accendiamo il falò Di nuovo Uno è morto Ah no Quello lì che mi serviva Mi serviva vivo almeno Dopo potevo tirargli un calcetto E cadeva e moriva Ma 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 c'è Ma perché questi due Non si scontano mai tra loro Bella questa spada La prendo subito Si sembra veramente Un giro giro tondo eh Bravo Vai nel fuoco Che il fuoco fa bene Almeno non finché Cosa hai preso? Così preso Oh che bello eh E si è spento il fuoco Vi state annoiando Anch'io Uh Vinci meno di Senti è già tanto che vinco È già tanto che vinco Cosa vuoi anche 240 secondi Quanto sono 200 E' beata ignoranza 4 minuti 4 minuti che sto qui Di più di 4 minuti Non ho fatto nulla Lo so E penso che questo era L'ultimo episodio di Gladiator Dopo tantissimo tempo Non è cambiato nulla Sempre Dobbiamo sempre ammattare gente Come Come tutte le missioni Il problema è che No Niente Ma spero che il video vi sia piaciuto E spero che continuerete a seguire Queste serie tutte e altre Ciao a tutti